Salve, scusate il ritardo, io mi chiamo Clementino e la canzone si intitola Cosa Cosa Cosa. Vado? Si. Un attimo. Siamo tra parenti che si chiudono e tu in mezzo, uso il rap apposta per non fare il tipo grezzo, super funk in una busta, sound pittoresco, un lavoratore col datore disonesto, ma questa metropolitana vintana scavata, ma state facendo, o state cercando, o state scingando, ma quando prendiamo, tre numeri, un bubancolotto, cacca, non ci stiamo. Vinti post stai facendo una fila quattro settemana, stam aprile, ma mi vuole questa fana dalla casa. Vinti trasmissioni fra quest'anno è criminale, qui Rinala, Biminala, tutt'Italia per Rinala. Guarda la televisione, sono tutto uguale, si programma rosa e gagne, pure si muore a zanzara. Una città che sta ingazzata, cacchiappata, mazzata, o anche San Gennaro, a stugire sei ghiacciata. Mamma è che frida. Quando faccio il rap frata, va a chi no, merdosa! Cosa, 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 frat, cosa. Quando faccio il rap frata, capa un'araposa! Cosa, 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 frat, cosa. Quando faccio il rap frata, svu' pericolosa! Cosa, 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 frat, cosa.. Tu non hai fatto la manovra, hai fatto la retro marcia, ma ne hai guardato il spicchietto, e la reta queste schiacci! Ti riguarda questa città tra mandolina e limone E ci hai lasciato in da giungla, ma ne vavate lì mu Frido come il club, pure se il sole è sicuro Tu ti hai una faccia e c***o, il rap che faccia paura Eccolo tu, nata carta con un shoot Una vacanza di un stumaro, vira ancora tutto scuro Coppa di montagna, sulla fiamma, sulla dump Le maniate, te l'iccate, baffo, frate, fatto selfie Mentre taro, cornicione, galleria Vengo più a mangiare in da tv, cadendo a tutto, frica mia Internet è nata a Napoli, lo sai Dalle signore sul balcone, in ciuccio web, wifi Come Pino e Troisi, PARTERONI, ENTOFRATA E come Alessandro Siani, neta ristata C'ha sempre salvato Ti voglio far capire Ah Quando faccio recap o frate, vedi un numero di twist Cosa, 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 frate, cosa Quando faccio rap o frate, capo in幽 Cosa, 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 fate, cosa Quando faccio rap o frate, sono pettoso Cosa, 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 frate, cosa Cosa, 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 fata, cosa Cosa, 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 frate, cosa La motivo che ti faccio capire tra Ma quale ho il problema? Masterchef, fumare che è veloce? Goppo bitti, certamente, ispiri tanti sentimenti Tutto boss, buco in fronte, tutto Salvatore Conte Radeci una mano per nasci, parte da lontano a casa mia Che a caper in due sole ci asciutiamo, fratelli tu sai mo' che aspettiamo E' un miracolo facendo, signor tiene me presente Parla per chi molto sta sentendo, ma un mezzo sarà lento E' un miracolo facendo, signor tiene me presente Parla per chi molto sta sentendo, ma tutta sarà lento Quando faccio il rap o frate va a chi no merdosa Cosa, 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 frate cosa Quando faccio il rap o frate acaba una raposa Cosa, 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 frate cosa Quando faccio il rap o frate sono pericolosa Cosa, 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 frate cosa Cosa, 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 frate cosa Cosa, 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 frate cosa Allora Clementino, buongiorno. Io sono Alessandro Siani. Stavo dicendo che mi piace molto artisticamente perché voglio dire che è l'evoluzione della musica napoletana che va nel mondo e tutte queste cose. No, ti voglio spiegare pure tu chi sei, tu fai un cantante. Perché magari a quest'ora voglio dire che facciamo finta che abbiamo capito quello che è. Grazie. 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 Grazie.